Ciao, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Niscemi in piazza nella fiaccolata dell'orgoglio e della protesta. Casa e lavoro e chiedono a migliaia le persone. 26 anni fa la Protezione Civile lanciava l'allarme per una nuova possibile frana dopo quella del 97. Non si è fatto nulla. Ora il documento è in procura a Gela. Drammatica esplosione di violenza sulle donne nelle ultime ore. A Giardini Naxos tentato femminicidio. L'ex fidanzata picchiata e presa a morsi, arrestato l'uomo. A Ragusa e Caltanissetta calci, schiaffi, minacce anche davanti ai figli. L'associazione Tamaia alle donne denunciate senza sottovalutare il pericolo. Palermo, da oggi a Brancaccio in costruzione il nuovo asilo nido I Piccoli di Padre Puglisi, un modo concreto per offrire ai bambini legami e ambienti lontani dalla cultura mafiosa. Ad Agrigento la finanza scopre una gigantesca frode da 35 milioni di euro, 18 indagati in Sicilia e in altre 4 regioni. L'indagine su oltre 2000 fatture emesse da 7 società che ufficialmente risultavano cartiere, in realtà non esistevano. Catania è definitivo, gli archi della Marina non si toccano. L'ex soprintendente ai beni culturali, Aprile, al nostro TG sono la storia della città. Il mare non lo possiamo riportare lì. Ancora a Catania, in monopattino a 65 all'ora sulla circonvallazione. Impossibile fargli la multa, il suo mezzo è sprovvisto di targa. L'episodio ripropone il problema di chi crea pericolo senza regole. Sanremo si prepara alla terza serata del festival. Scopriremo insieme tra poco il museo dedicato a Pippo Baudo, a Forte Santa Tecla, accanto alla Città dei Fiori. Calcio, il Catania prepara il big match di domenica a Salerno, che Telecolor trasmetterà in diretta. Toscano probabilmente dovrà fare a meno di Forte, mentre c'è ottimismo per Di Tacchio. Oggi allenamento a porte aperte. A Niscemi l'allarme era stato lanciato 26 anni fa dalla Protezione Civile e non è stato fatto niente. Il disastro oggi pesa su centinaia di famiglie. A un mese dalla frana, ieri sera fiaccolata per chiedere giustizia, casa e lavoro. Gerry Italia. Era tutto a portata di mano, documenti, studi tecnici e previsioni dettagliate. C'erano avvertimenti chiari, messi nero su bianco, oltre 20 anni fa. Nel dicembre del 2000 una relazione della Commissione Tecnico-Scientifica della Protezione Civile segnalava il rischio concreto di una frana di grandi dimensioni e indicava una serie di interventi urgenti per mettere in sicurezza Niscemi, opere che a distanza di 26 anni risultano in gran parte mai realizzate. E il risultato è sotto gli occhi di tutti dal 25 gennaio scorso. 5 edifici crollati, 4 in bilico, 137 dichiarati inagibili, 3 scuole chiuse e oltre 500 famiglie costrette a lasciare le proprie abitazioni. Oggi quel dossier è al centro dell'inchiesta aperta dalla Procura di Gela per disastro colposo. I magistrati hanno incaricato 3 docenti dell'Università di Palermo di ricostruire cause e responsabilità per chiarire se e come si potesse evitare la tragedia. Intanto, a un mese esatto dal disastro, Niscemi è scesa in piazza. Migliaia di persone hanno risposto all'appello del Comitato Evento Franoso e hanno dato vita a un lungo corteo con una fiaccolata. In testa uno striscione: il coraggio di restare, la forza di cambiare, nessuna bandiera politica, solo cittadine, famiglie, sfollati e lavoratori. Ringrazio tutti i cittadini che si sono stretti oggi insieme a tutti gli sfollati per manifestare la solidarietà di tutta la città e la richiesta di tutta la città alle istituzioni perché inizino a fare quelle opere necessarie per far ripartire Niscemi, e la prima cosa è far rientrare le persone nelle loro case in sicurezza. Il corteo ha attraversato le vie principali e si è fermato anche davanti alla SP12, una delle zone simbolo della devastazione, oggi transennata e silenziosa. Poi l'arrivo al santuario di Maria Santissima del Bosco con una partecipazione che è andata oltre ogni previsione. Al calare della sera le fiaccole hanno illuminato la città, piccoli segni di luce contro il buio dell'incertezza. A Niscemi la speranza resiste ancora, insieme alla richiesta di verità e di giustizia.
Non solo Nicemi, purtroppo, tra i tanti altri paesi che devono fronteggiare il dissesto idrogeologico, San Fratello nel Messinese, dove 2 frane in 16 anni hanno messo in ginocchio un'intera comunità. Sul posto Marco Gullà. Così era e così è rimasto. Hanno usato i Nicemi per fare le passerelle e poi non si è visto più nessuno. Qui siamo a San Fratello, in provincia di Messina, e negli ultimi 16 anni si sono registrate 2 violente frane, una nel 2010 con 1500 sfollati, poi nel 2023 con decine di famiglie costrette a lasciare la propria casa. Una situazione molto simile a quella di Niscemi. Quel che fa riflettere è che però questi grossi massi, questi costoni che ormai hanno praticamente distrutto la carreggiata, sono qui da oltre 3 anni. Eppure questa frana poteva essere evitata, anche perché erano previsti dei fondi per la prevenzione del territorio, prevenzione che però non c'è mai stata. Qualsiasi segnalazione fatta da noi cittadini o era presa con una semplice risata o era passata in sottobanco. Ah sì, è una pietra, cade, va bene, cade, ma se c'era un monitoraggio, un qualcosa, forse non si arrivava neanche a questo punto. Oggi noi siamo a circa 3 anni da quando è avvenuta questa situazione di dissesto che sta mettendo in ginocchio la nostra comunità, non solo per le circa 40 persone che furono sfollate e che ad oggi vivono purtroppo in un limbo, ma anche dal punto di vista economico perché questo smottamento ha bloccato 2 delle vie principali. Ma com'è possibile che in 3 anni non è stato spostato neanche un masso? A questa domanda la Regione Sicilia ci risponde con una mail, sostenendo che le attività non si sono mai interrotte e che hanno richiesto del tempo per i complessi approfondimenti geognostici. Da Giardini Naxos a Caltanissetta sino a Ragusa, nelle ultime ore nuovi gravi episodi di violenza contro le donne, compreso un tentato femminicidio. Francesco Triolo. Donne picchiate, minacciate dalla provincia di Messina a Caltanissetta sino a Ragusa sono stati diversi i casi nelle ultime ore. A Giardini Naxos domenica scorsa un 41enne catanese è stato fermato per aver aggredito e pestato a sangue picchiandola con calci e pugni l'ex convivente. La donna è stata trasportata in gravi condizioni all'ospedale di Taormina dove è stata ricoverata. Oggi all'uomo è stato convalidato l'arresto. Oltre al tentato omicidio gli sono stati contestati anche i reati di sequestro di persona, maltrattamenti, atti persecutori, accesso abusivo al sistema informatico, un rapporto burrascoso caratterizzato dalla gelosia. Lui le impediva di uscire con le amiche, l'ha cancellata dai social sino alla notte tra il 21 e il 22 febbraio scorso, quando la donna è stata aggredita dall'ex e costretta a restare in casa per alcune ore. A Caltanissetta invece un uomo di 30 anni è finito ai domiciliari con braccialetto elettronico per maltrattamenti e minacce. L'uomo avrebbe sistematicamente sopraffatto la convivente con aggressioni fisiche e verbali, controllandone gli spostamenti, impedendole di frequentare familiari e amici, distruggendole in più occasioni il cellulare per evitare che potesse chiamare la polizia. Episodi simili si sarebbero verificati anche davanti ai figli minori. Altro episodio avvenuto a Ragusa dove un 47enne ha insultato e picchiato violentemente la convivente, colpendola con calci e schiaffi. La donna è riuscita a svincolarsi per un attimo e a chiedere aiuto al 112. I carabinieri al loro arrivo hanno trovato l'uomo quasi nudo che sbatteva la testa della donna contro il pavimento e dopo averlo bloccato lo hanno arrestato in flagranza di reato per lesioni personali aggravate e maltrattamenti in famiglia. La vittima è stata trasportata all'ospedale dove al termine delle medicazioni è stata dimessa con una prognosi di 25 giorni. L'uomo invece è stato condotto in carcere. L'8 marzo è vicino, ma gli episodi di violenza nei confronti delle donne non si arrestano. L'associazione Tamaia, che è capofila di una rete di enti contro le aggressioni, dice sono centinaia le donne che si rivolgono ogni mese alle nostre associazioni, ma poi non tutte denunciano. Adelaide Barbagallo. Quanto accaduto nelle ultime ore in Sicilia non meraviglia l'associazione Tamaia, che quotidianamente ascolta le donne vittime di violenza. Noi accogliamo ogni giorno tantissime donne, molte delle quali affrontano situazioni anche estremamente gravi, ma che non giungono alla ribalta mediatica, non ne parlano i giornali, perché chiaramente le comunità, le coscienze sono sconvolte quando ascoltiamo notizie di femminicidio, ma dietro quei 120 femminicidi ogni anno in Italia, perché ricordiamo
cavolo, ogni 72 ore una donna muore, sono migliaia le donne che subiscono violenze. Noi l'anno scorso, nel 2025, abbiamo accolto 369 donne solo del territorio di Catania, abbiamo raccolto anche i dati degli enti istituzionali che entrano in contatto con le donne vittime di violenza e nel 2025 ci sono state oltre 1000 denunce per maltrattamenti in famiglia, violenze sessuali, stalking, insomma tutti quei reati che coinvolgono le donne. A Catania esiste una rete antiviolenza che coinvolge 25 enti istituzionali, sanitari e sociali. Anche il legislatore recentemente ha introdotto nel codice penale il reato specifico di femminicidio. Chi uccide come atto di odio, discriminazione, prevaricazione oppure attraverso condotte di controllo, possesso o dominio una donna viene punito con l'ergastolo. Ma c'è anche la violenza a scuola. Oggi 2 gravi episodi. A Gela uno studente di 15 anni è stato colpito con un martello da un compagno di scuola di 16 anni. È successo questa mattina all'interno dell'istituto professionale Ettore Majorana di Gela. Il ragazzo ferito è al pronto soccorso, non è in gravi condizioni. Lo sconcertante episodio probabilmente è maturato in un contesto di bullismo. A quanto pare l'aggressore, protagonista di altri episodi di violenza a scuola, aveva portato il martello con sé da casa. E a Paternò, nel catanese, uno studente di un altro istituto professionale è stato denunciato dai carabinieri. Durante un controllo, prima di entrare a scuola, i militari gli hanno trovato addosso e sequestrato naturalmente un coltello a serramanico. A Palermo si avvera il sogno di padre Pino Puglisi. Partono a Brancaccio i lavori per il nuovo asilo, spazi all'aperto e aule per 60 bambini. Oggi la consegna del cantiere dopo anni di ritardi e di polemiche. Marco Gullà. Era uno dei sogni di padre Pino Puglisi, l'asilo nido a Brancaccio. Dopo 7 anni tra polemiche e lungaggini burocratiche, questa mattina si è svolta la cerimonia di consegna del cantiere del nuovo asilo. La struttura sarà dotata di spazi didattici, aree gioco all'aperto e servizi accessori per garantire una crescita equilibrata e sicura ai 60 piccoli ospiti. Il significato è fortemente non simbolico, ma finalmente è un segno tangibile, dove la gente ora finalmente vede che questo asilo sorgerà. Perché per arrivare a questo punto noi siamo stati almeno 7 anni a combattere col territorio che non voleva creare. E quello era normale, perché c'era un'area franca dove ci facevano quello che volevano. Quando invece gli abbiamo fatto capire quello che si doveva fare, loro hanno aderito al progetto. L'opera ha un investimento complessivo di circa 3 milioni di euro tra fondi POC, metro e stanziamenti comunali. Ma quando sarà pronta? Teoricamente dovrebbero finire entro il 31 dicembre 2026. Io non sono certo che questi tempi potranno essere quelli effettivamente rispettati, però io sono convinto che entro il 2027 il lavoro potrebbe essere completato. Il progetto, nato dall'eredità educativa di Don Puglisi, ha subito anni di ritardi dovuti a lentezze burocratiche, tensioni politiche e rinvii del Consiglio Comunale. Cosa significa questo asilo per Brancaccio? È una cosa che sperava tanto padre Pino Puglisi, ma è anche una rinascita per il quartiere, perché comunque siamo un po' abbandonati. Ad Agrigento la Guardia di Finanza ha scoperto una gigantesca frode fiscale, 35 milioni di euro, 18 indagati in Sicilia e in altre 4 regioni, l'indagine su oltre 2.000 fatture emesse da 7 società, ufficialmente cartiere, in realtà inesistenti. Desiree Ferrito. Maxi frode fiscale da oltre 35 milioni di euro. La Guardia di Finanza di Agrigento ha scoperto un sistema che avrebbe coinvolto più di 200 imprese in tutta Italia, accusate di aver utilizzato fatture per operazioni inesistenti per abbattere il reddito e pagare meno tasse. Le indagini condotte dalla compagnia di Sciacca hanno ricostruito l'emissione di oltre 2.000 fatture false da parte di 7 società fittizie intestate a prestanome e prive di reale attività. I documenti simulavano sponsorizzazioni legate a gare automobilistiche di rally mai avvenute. Attraverso questo meccanismo aziende con sede in Lombardia, Veneto, Lazio, Umbria e Puglia avrebbero ottenuto costi fittizi per milioni di euro.
Determinanti gli accertamenti bancari, le intercettazioni e i pedinamenti, svolti anche con il supporto dei carabinieri di Sciacca. Al centro del sistema un imprenditore agrigentino ritenuto la mente dell'operazione, che avrebbe trattenuto l'IVA delle fatture false e una commissione tra il 5 e il 14%. In totale sono 18 le persone denunciate, mentre 13 società coinvolte. Contestate violazioni tributarie per oltre 21 milioni di imponibile e quasi 5 milioni di IVA. Durante una perquisizione sono state sequestrate 305.000 euro in contanti, di cui 225.000 nascosti in sacchetti sottovuoto dentro un intercapedine. Sigilli anche a una villa di lusso ad Agrigento e 4 auto di grossa cilindrata. La Guardia di Finanza di Porto Empedocle ha individuato in un ristorante sulla spiaggia di San Leone 8 lavoratori in nero e il cattivo stato di conservazione di 200 kg di prodotti alimentari. Chiusa la cucina per carenze igieniche, multe per 95.000 euro. A Palermo arrestato un rapinatore per tentato furto in una gioielleria in Corso dei Mille. Il titolare del negozio è stato picchiato, tuttavia nella colluttazione è riuscito a fermare i rapinatori che sono fuggiti portando via la chiave della cassaforte. Catania, arriva il vincolo sugli archi della Marina, il viadotto della ferrovia della cui demolizione si parla da un decennio. Per l'ex soprintendente dei beni culturali Aprile è un'opera che racchiude la storia della città, non si può toccare e quindi il mare non si può riportare lì. Lorena Dolci. A chi sì, a chi no. Arriva il decreto che mette la parola fine alla diatriba che divide i catanesi da oltre un decennio. Gli archi della Marina non si toccano, sono opera di interesse culturale. Su di loro, insieme ai treni, passa adesso il vincolo chiesto dalla Soprintendenza ai Beni Culturali di Catania e sancito con decreto regionale del giugno scorso. Ad avviare il procedimento l'allora soprintendente Donatella Aprile. Si ritiene che sia la testimonianza della nostra città, della città ottocentesca, perché rappresentano sicuramente, oltre che un significato architettonico che è sotto gli occhi di tutti, perché ha una storia. Da lì non dimentichiamo, c'è anche un aspetto etnoantropologico. Passa la nostra Sant'Agata. Poi il progetto del nodo Catania, che prevede l'interramento della stazione ferroviaria e dei binari, aveva sollevato l'ipotesi della demolizione, totale o selettiva, del viadotto delle ferrovie, sposata da vari tecnici e a titolo personale anche dal sindaco trentino, per valorizzare l'affaccio verso il mare. Anche a volere tentare un'immagine così virtuale di questi archi della Marina, della città senza gli archi della Marina, ma cosa guadagnerebbe la città? La visione sul capolinea degli autobus oppure su alcuni edifici appartenenti al porto o meno, che sono sicuramente discutibili, quindi il mare certo lì non lo possiamo riportare. Il mare torna solo nelle foto d'epoca che li ritraggono lambiti dall'acqua e circondati dalle barche dei pescatori. Poi, con l'ampliamento del porto, il mare fu interrato e da scenario marittimo è diventato paesaggio urbano. A Catania, sotto la prefettura, protesta dei lavoratori impegnati nella realizzazione dell'8-3 della Ragusa-Catania. Li state vedendo. Gli operai sono senza paga da 4 mesi. Chiedono che gli venga riconosciuto il lavoro effettuato e il futuro occupazionale nel passaggio alla nuova azienda che si chiama CMC. Poco fa i sindacati confederali CGIL e CISL-UIL hanno raggiunto un accordo per una soluzione positiva, almeno parziale, sia per gli stipendi sia per le nuove assunzioni. Sempre a Catania nasce un progetto contro la povertà educativa e l'abbandono scolastico alla Masseria Moncada di Librino, mattinata di festa e condivisione con arte, musica e sport. Tonino De Mana. Cosa stai realizzando? Sto realizzando un sacchetto colorato. Una borsa di tela rosa a cura della Sartoria Sociale, ma anche laboratori artistici, sport, musica, orti didattici e integrazione. A Catania nasce AGO, Associazione di Genitori di Librino contro la povertà educativa, che mette insieme scuola, istituzioni, associazioni e soprattutto le famiglie degli studenti in un percorso condiviso che va oltre le ore scolastiche. È una scuola che apre le porte alle associazioni e le associazioni valorizzano quello che è l'agente primario del processo educativo, la famiglia. Gli fa eco Luisa Di Mauro nella duplice veste di mamma e presidente di AGO.
Immagino che sia nel cuore di tutti i genitori quello di poter creare un futuro migliore per i propri figli e bisogna partire sempre da delle basi e da quello che si ha per creare nuove opportunità. Alla Masseria Moncada è una mattinata colorata e il riferimento è anche al murales realizzato dall'artista siriana Diala Brisdili. Arte e resilienza vanno a braccetto in una reale condivisione di visioni, valori e responsabilità. Ancora a Catania sfreccia in monopattino sulla circonvallazione a 65 km all'ora. La polizia municipale lo ha rilevato con le proprie apparecchiature. Impossibile verbalizzare il tracciatore perché è sprovvisto di targa e l'episodio ripropone il problema della sicurezza. Tonino De Mana. Sulla circonvolazione di Catania corrono auto, corrono moto, corrono cavalli ed ora corrono, anzi sfrecciano, persino i monopattini con un passaggio rilevato ad oltre 65 km/h. Sì, 65 km/h che non porteranno comunque ad una sanzione nonostante il limite massimo di 50 km/h. Il perché lo spiega direttamente il comandante della Polizia Municipale Peruga. Circolava sulla circonvallazione alla velocità di quasi 70 km/h. Senza la targa non è stato possibile contravvenzionare? No, non è stato possibile perché, ripeto, dal rilievo con l'autovelox abbiamo rilievo fotografico di spalle del conducente, ma non abbiamo avuto elementi ulteriori per poter identificarlo e né ci sembra, dalle immagini che abbiamo in nostra disponibilità, che sia riferibile a un mezzo noleggiato. Il mezzo a due ruote è stato immortalato sul viale Andrea Doria, direzione di marcia Ognina. Al di là della velocità sono in tanti a bordo di monopattini a non rispettare il codice della strada. Il casco non ce l'ho. Lo sai che è obbligatorio? Anche su questo? Non lo sapevo. Diciamo che lo so, ma ancora onestamente non ho capito se è già in vigore o meno. Siamo stati sulla via Etnea, abbiamo visto tante persone, tanti monopattini, ma i cui conducenti erano senza casco. Anche questo è un obbligo che è stato recentemente introdotto, come anche l'obbligo di targare il monopattino e di procedere alla copertura assicurativa. Monopattini che sfrecciano, ma non a 65 km/h, nella centralissima via Etnea, dove l'incolumità dei pedoni è a rischio. Ho visto che comunque in via Etnea ti guardavi a destra e a sinistra. Da chi? Dai monopattini o da altro? No, è carattere, io mi guardo sempre a destra e a sinistra. Va bene, eh? Adesso in diretta a Sanremo per le ultime novità sul festival. Questa sera la terza serata con le esibizioni di altri 15 big in gara. Noi siamo andati a scoprire il museo dedicato a Pippo Baudo, poco vicino da Sanremo, Forte Santa Tecla. Vediamo la linea in diretta a Emanuela Corsi. Vai Emanuela. Sì Michele, ieri seconda serata, ascolti ancora in calo per il Festival di Sanremo che ha registrato circa 9 milioni di telespettatori, uno share del 59,5%, pensa che lo scorso anno la seconda serata invece aveva registrato 11 milioni e 700 mila telespettatori. Nella seconda serata come dicevi si sono esibiti 15 big in gara, ma si sono esibite anche le nuove proposte che questa sera si sfideranno per la finale, le 4 nuove proposte. Per quanto riguarda appunto la classifica parziale di ieri sera, ricordiamo che si è espresso il voto da casa e la giuria delle radio, quindi la classifica vede tra i primi 5 Tommaso Paradiso, LDA e H7 e poi Nait, Fedez e Marco Masini e ancora Ermal Meta. Questi sono i 5 nomi, ma veniamo alla gara di questa sera. Gli altri 15 big appunto saliranno sul palco dell'Ariston, serata condotta sempre da Carlo Conti e Laura Pausini. Assieme a loro ci sarà anche la modella Irina Shaikh e il comico Ubaldo Pantani. Per quanto riguarda invece gli ospiti musicali, sul Suzuki Stage saliranno i The Colors, sempre il concerto di Max Pezzali invece sulla nave da crociera ormeggiata davanti al porto di Sanremo, e poi si esibiranno anche Eros Ramazzotti e come artista internazionale è stata scelta Alicia Keys. Come dicevi sempre tu,
abbiamo conosciuto, siamo andati a scoprire questo museo dedicato a Pippo Baudo, perché questa edizione, la 76esima, è dedicata proprio al conduttore storico del Festival di Sanremo, ben 13 edizioni. Pippo Baudo non è stato soltanto un conduttore e un direttore artistico, lui ha veramente innovato quella che è anche la storia del festival, sia dal punto di vista per esempio delle scenografie, ma poi lui è stato anche il primo che ha voluto che i cantanti che fino a prima di lui si esibivano in playback invece cantassero dal vivo con l'orchestra che suonava sempre dal vivo. È storico il suo amico Caruso, il maestro Caruso, appunto, che lo accompagnava in queste avventure sanremesi. Ma intanto andiamo a vedere appunto cosa ci ha riservato questo museo e restituiamo la linea. Secondo me è doveroso, perché Pippo Baudo è eccezionale, no? Per la cultura che ha portato nel paese, non solo come presentatore. Ma ho dei bellissimi ricordi di Pippo, perché per me è stato uno dei presentatori più forti della storia del Festival di Sanremo. C'è qualcosa che ti ha colpito in questo museo? L'omaggio che gli hanno dato, tutte le foto, i ricordi. Pippo Baudo lo diamo sempre nel nostro cuore. Qui alle nostre spalle possiamo vedere alcuni premi che sono stati assegnati a Pippo Baudo. Abbiamo dagli Oscar della televisione italiana, poi naturalmente gli immancabili Telegatti. Ha fatto nascere lui il Festival di Sanremo, comunque l'ha fatto crescere e diventare quello che è tutt'oggi. Tra poco naturalmente ci saranno nel corso della giornata le nostre finestre in diretta con Voci da Sanremo e poi ancora i nostri TG. Tra poco per il calcio, il Catania che si allena in attesa della sfida di Salerno. State con noi. Il Catania si allena in attesa della sfida di Salerno. Marco Carli. Con la spinta che arriverà dai propri tifosi, oggi il Catania farà un pieno di entusiasmo al Massimino per l'allenamento a porte aperte. Dovrà servire anche per la partita, perché i tifosi etnei all'Arechi non ci saranno, vendita dei biglietti vietata ai residenti in Sicilia. Per quanto riguarda il campo, a Salerno è molto difficile che si possa vedere forte. Il giocatore ha un problema al polpaccio, fra il gemello e il soleo. La zona è delicata, se forza potrebbe rischiare di perdere altre partite, allora ci potrebbe stare la cautela. Dall'altro lato Di Tacchio ha la possibilità di tornare in campo, anche forse dal primo, qualora le condizioni lo consentano. Dunque, in vista della partita dell'Arechi, Toscano potrebbe confermare la difesa degli ultimi due turni, così come la mediana, con l'alternativa di Tacchio, come detto, recuperato Caturano, ma in attacco andrà uno fra Rolfini e Lunetta, con i conseguenti adattamenti sulla tre quarti, dove le alternative non mancano, con un D'Ausilio che ha fatto benissimo nelle ultime, uno dei giocatori più in forma del Catania, a parte i gol, in crescita, tutti i dati che lo riguardano. È stato valore aggiunto con il Giuliano, vuole esserlo anche a Salerno. E noi ci fermiamo qui, grazie e buon pomeriggio.